Homo Design parte come studio di architettura perché io sono un'architetta, insieme a Giulia Biancu siamo un duo di architette e le nostre idee prendono forma qui all'interno di questo laboratorio. Noi lavoriamo principalmente in legno per creare oggetti di vario tipo, ma le linee che decidiamo di portare avanti hanno a che fare con la creatività, con la stimolazione della creatività e della manualità, perché crediamo che creare, essere creativi, anche per chi non lo fa di mestiere, è qualcosa di molto importante che deve essere tenuto vivo, perché più si crea e meno si consuma. Ecco, questa è un po' la filosofia dietro i nostri oggetti. In particolare in questo periodo stiamo prototipando e iniziando a produrre una pressa per l'essiccazione dei fiori o delle foglie, un tagliere per la decorazione della pasta fresca, inciso a partire dai segni, i simboli della tradizione, prima di tutto di questi territori, ma ecco, sempre con un'ottica innovativa e di design più moderno. Già da bambina ho sempre avuto, insomma, questo moto verso la creatività, verso l'immaginazione, la fantasia, fino ad arrivare poi all'università e studiare architettura, che mi ha quindi dato tutta una serie di strumenti sia per osservare, per leggere dove si è un contesto, sia poi per reinterpretarlo e creare quindi da uno spazio dove si può abitare, perché un progetto anche appunto interni, residenziali soprattutto, ma anche oggetti e prodotti da mettere insomma in serie, in produzione. Con il GAL, grazie a una delle misure di finanziamento a cui ho partecipato nel 2023, ho potuto avviare appunto la mia impresa artigianale che si chiama Homo Design e quindi avere questo spazio, una serie di strumenti, tra cui quello fondamentale è sicuramente la macchina per il taglio laser che comandata dal PC, da un software al PC, mi aiuta per il taglio appunto e la decorazione, l'incisione del materiale che utilizzo. Mi sto focalizzando principalmente sulla progettazione e sulla sperimentazione e sulla ricerca per quanto riguarda il legno. Però allo stesso tempo stiamo cercando comunque sia di promuoverci sia di fare una piccola diffusione e distribuzione degli oggetti che stiamo producendo. Se posso dare un consiglio è quello sicuramente di confrontarsi con chi ha già aperto una propria impresa, una propria attività, creare delle collaborazioni non tanto per poi creare qualcosa insieme, ma proprio per sentirsi parte di una piccola rete con cui confrontarsi, sia per quanto riguarda lo scambio generazionale, sia per quanto riguarda lo scambio di competenze e di conoscenze, perché molte volte persone giovani sono spaventate anche solo ad aprire una partita IVA, a capire come si gestisce un business. E invece appunto il confronto e l'apertura nei confronti di pari è molto importante, soprattutto in comunità così piccole, in territori così piccoli, che potrebbero sembrare privi di una serie di stimoli e invece sono molto vitali da questo punto di vista.